NANANAANAANAANAANAANAANAANA Spegn la musica Spegni la musica PIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPI Fede sei pronta per l'appuntamento? Si eccomi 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 salgo in macchina Arrivo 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 Dove andiamo di bello? Fede come ti sei vestita? Cosa vuol dire come ti sei vestita? Perchè hai banane ovunque Stai osando criticare una ragazza Per come si veste Stai osando criticarmi Questa volta si Non ti risparmio Sei davvero troppo brutta Allora ciao vado a fare un appuntamento con un altro Ciao Io mi trovo un altro ragazzo E ragazzi come va? Io sono Ferinichi E io sono Steph e che seggi che mi agita 5 E oggi siamo qui in un altro episodio Molto particolare come è stato anche quello Della scuola guida perché si Io e Steph faremo un appuntamento E non so perché Steph continua a farmi queste cose Però va bene va bene Di fatto tu accetti quindi è colpa tua che accetti Sì praticamente sarà Una simulazione di appuntamento romantico In chiave ironica Tant'è che Ferinichi è vestita davvero Allora io mi sono vestita seriamente Quindi non provare a criticarmi Ok Ferinichi è nuova la macchina Appunto quindi non ci provare mai più Ma sei pazza Guarda che il prossimo pugno è per te Quindi non ci provare Allora Io voglio stare comoda Sono per la comodità Come vedete Io mi sono vestito in modo elegante Sono molto carino Sono pronto ad un appuntamento Ferinichi non lo è ma andiamo oltre Questa è la mia nuova macchina Quindi salta su Mi sta criticando tutto il tempo Cosa vediamo di bello? Dobbiamo andare a vedere Godzilla vs. Camaleonte Non esiste come film Sì praticamente Te lo dico non esiste Allora il Godzilla se lo sanno tutti È fortissimo eccetera eccetera Ma contro un camaleonte Che non riesce a vederlo Potrebbe essere una cosa interessante Allora se non stai zitto Qua ci fanno davvero un film Ovviamente non posso passare col rosso Perché sono in compagnia di una donzella Quindi sto aspettando Passa col rosso E muoviti pure dai È verde quindi posso andare Però qua il cinema chiude Già tardissimo Lo so lo so Però stiamo andando alle 21 Che è l'orario migliore Per andare a vedere il cinema Se vai al cinema alle 21 Ti addormenti malissimo Dopo 5 minuti Il film finisce più o meno alle 23 23.30 Dipende da poi quale spettacolo inizia La finisce a dormire dopo 10 minuti Al cinema si va alle 4 di pomeriggio Alle 5 massimo È un appuntamento E non ci dobbiamo addormentare Dovrebbe essere un momento bellissimo Tramè te Cosa ti avevo detto? Fere No vieni Adesso lo puoi vedere anche ai consulini Guarda Guardate lui come organizza gli appuntamenti Il cinema è chiuso Io glielo avevo detto di non andare così tardi E invece il solito testardo Che rovina le cose Però aspetta Aspetta un attimo Cosa stai facendo Fere? Scusate le chiavi del cinema Fere Fere smettila È un appuntamento romantico Allora tu non guardare Girati dall'altra parte Ok? Si fa così Sei contenta di questo appuntamento? Per una volta stiamo venendo a Luna Park Senza dargli fuoco Senza fare un si può fare Per una volta ci stiamo godendo le gioste Senza mettere motoscafi sulle montagne russe Non lo so eh Per una volta dai Per adesso sì Però stiamo un attimino a vedere Allora parcheggio la macchina qua Mi sembra un ottimo È un parcheggio per disabili Non puoi parcheggiarti Ma dove l'hai visto? Ah Davanti c'è Maleducato Ah si può fare anche shopping Buongiorno Buongiorno Vorrei comprare la maglietta Cosa vengono? È chiuso Ma come? Eh sì Ha detto Ah Fere di nuovo Non posso prendere a pugni i negozi Che me lo vietano qua Qua cosa vendono? Boh Non mi interessa No Ok No E questi vendono qualcosa? Beh sì Magari Ma aspetta Perché ci sono degli ondog Incustoditi là? Devi ringraziare una cosa Che io ho la mia scorta personale Che io ho la mia scorta personale Di che cosa Fere? Fere da dove l'hai tirata fuori? Ho la scorta personale che tu non puoi vedere Fere ti avevo prontamente vietato certi tipi di bibite Perché le stai bevendo? Perché tu non mi hai comprato nulla Io ti ho detto vengo all'una park solo se mi prendi lo zucchero filato Invece c'è neanche un pallone così di plastica per giocare al mare Mi ha comprato Prova a dargli un pugno a quelli Vedrai che ci puoi giocare Guarda È proprio tirchio Prova È proprio tirchio Vedi? Sì aspetta Guarda che bello Sì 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 Una bevanda a un dollaro Grazie Ok Però non mi ha detto cosa mi sta dando quindi Coca Cola ce l'hai di fronte Ah ecco qui Non è proprio Coca Cola eh Ti hanno un po' fregato mi sa Sarà di quelle Coca Cola e farlocche Capito? Fere non si butta per terra però Ma non c'erano cestini Andiamo nelle Nella ruota panoramica Vieni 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 Arrivo Arrivo Fede Ma potremmo salire nella stessa Eccomi Sì certo Adesso cadi Ok No no tranquilla Yeah Siamo sulla ruota insieme Però Cosa sto guardando esattamente? Anch'io vorrei capire perché Ecco la sto tenendo come se fosse una moto Senti vedo vedo solo le tue braccia Esatto È un po' brutta Il romanticismo dove è finito scusate Cioè allora ci sedevamo vicini Invece ognuno sta facendo i fatti suoi Uno da una parte Uno dall'altra Vabbè Guarda che bel panorama Ma quando finisce? Eh ci mette una vita Però guarda il mare Col chiaro di luna Le luci della città Da far esplodere No non c'è nulla da far esplodere Allora Eh ma ci tocca Fidati di me Sì Premi è No non funziona Devi aspettare di scendere Non ti puoi buttare giù Ferre Sei friggia Fatemi scendere Accidente Giulio più stare Guarda io non ho parole Questo appuntamento fa davvero schifo Cioè non ne posso più Ferre Metti di bere Ascolta Ascolta Ascoltami Ti ho detto che la devi smettere Di cercare di portarmi In posti brutti Cioè il cinema era chiuso La ruota panoramica È stata noiosissima Perché era super lenta Le montagne russe Tanto sono vuote Quindi che senso Farle da soli Ti porto io in un bel posto Ci stai Ferre ti sei scolata Tre birre In venti secondi Non è normale Ti devi fermare Ferre smettila di bere Questa non è birra Tu non hai capito niente Hai capito? Ferre Hai capito? Ti prego Ecco qua E adesso Rinvieni Dal tuo svenimento E andiamo dove dico io Su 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 In spiaggia? No Ti faccio una sorpresa Dai non te lo dico Ferre dove ci stai portando? In un bel posto Ferre Non te lo posso dire Dai dammi un indizio Dammi un indizio No se te lo dico Non ci vuoi venire Quindi ti costringo Le scale sono per le persone Non per le auto Ma non è vero Cioè a parte che io Ho messo l'indicatore Lo vedi anche tu Che mi stai indicando Di andare qui sopra Assolutamente no Guarda Sì mi stai indicando Di andare qua Per poi risalire là Quindi non è colpa mia Colpa dell'indicatore di GTA E poi soprattutto Manca ancora un chilometro Sicura di star bene Di essere in un momento Adatto a guidare Certo E non vedi come sto guidando bene Insomma Non lo vedi Stai schivando le auto Sì ma non ne ho presa Neanche una Ma quello è infatti Un miracolo Secondo me E non mi sono neanche Schiattata in un palo Cioè cosa vuoi di più Guarda Non ho mai guidato così bene Attenta Si tolga Guarda La pietra Certo Cioè sì Eccoci Ma stiamo bene L'importante è Benissimo L'importante è non farsi male Finché non ti fai male Non muori Va tutto bene Va tutto bene Se lo dici tu mi fida Dai Allora manca ancora Un chilometro e diciassette Un po' lungo Ti com'è nascolti Un po' di musica Rilassati dai Calmati un attimino Va bene Se no ti sparo in testa Quindi muoviti Spegni la musica Spegni la musica Fere mi hai detto di ascoltare Un po' di musica Mentre finivamo di arrivare Musica bella Fere Musica bella Non brutta Come ti permetti Metti un po' di Sono metal Ecco qua Perché no Vai a dove stai andando Stai dicendo che Quelli che ascoltano metal Sono criminali No Ho detto che tu sei una criminale Perché Stai offendendo i gusti musicali Delle persone Ma sei appena detto Che fa schifo una canzone Non lo so perché Sei così cattivo È appena Mi sono dato la canzone Che più piace in questo momento Ma io posso Tu no Non puoi E poi è l'appuntamento per me Quindi posso dire quello che mi pare Eccoci qua arrivati Vieni vieni Allora Fere Questo è un poligono No non è un poligono Sì Questo è un gun club Ahia Fere Perché la prima regola È non parlare mai del gun club Quindi non è un poligono Non è un fight club È questo Sì che è un fight club No L'hai detto che è un gun club Dovrei farlo un fight club Che cosa bella Salve Buongiorno Salve salve Sì io sono una cliente infidata Ciao Ciao Giuseppe Come stai? Sì bene Anch'io Anch'io sì Provare guarda Allora vediamo chi va meglio Vieni qua Ok La sai che vinco io a sparare Vero? Sì ma un attimino Non so dove si inizia Qua Fere Scusa Non me ne vieni tutti i giorni Eh le bevande di prima Ti hanno confuso Vieni vieni qua Vieni qua Ok ok dai Bene perché abbiamo dei minigun? Eh perché questa è la mia arma preferita Allora non puoi sparare gli arancioni Devi sparare solo i viola Se sbagli e colpisci gli arancioni No tu sei il viola Io sono l'arancione Eh sì certo vabbè Te l'ho detto al contrario Esatto Quindi devi stare attenta a cosa colpisci Il minigun diciamo che non è adatto A fare queste cose Eh lo so ma sei tu che non sei esperto Ecco quello è mio Vediamo chi vince allora cara Vediamo chi vince Io Fammi vedere che vieni qua tutti i giorni Sì questo è il mio posto abituale La mattina dopo che ho fatto colazione vengo qua Ah sì Sì per riscaldarmi Per passare Dai Steph visto che ora possiamo andare al cinema Andiamo a pagare ce ne andiamo Ok ma ti ho battuto Fere Cosa? Ti ho battuto No non è vero Sì Fere ho vinto Fere non buttare giù tutto Giuseppe Allora Giuseppe sai che ho vinto la sfida Lei faceva tanto la figa che era brava a sparare E l'ho massacrata Allora tu vieni un attimo fuori che io penso a pagare Perché tu sei un fallito e non hai soldi Ok va bene Giuseppe ti devo dire una cosa Sì lo so che Che è la prima volta Che perdo me solo perché l'ho fatto vincere Perché è uno sfigato incredibile E altrimenti ci sarebbe stato rimasto male E poi me lo sarei dovuta subire io tutto il giorno a piangere Comunque tieni Giuseppe i soldi Ok Ok grazie Ciao alla prossima Ciao Fere Andiamo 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 al cinema Andiamo Cosa gli hai detto esattamente? Gli ho dato i soldi Per la partita Ha detto che ci siamo divertiti molto E che sicuramente anche tu tornerai Perché ti sei divertito Vieni qua Ti è piaciuto questa esperienza Al gang club Di cui non si deve mai dire il nome E quindi tornerai di sicuro Mi cerco un'altra ragazza Così signorina Posso venire con lei? Signorina Signorina Voglio avere un appuntamento Aspetta Non dovevo entrare Cosa Fere Cosa stai facendo? Fere Lasciala in pace Ecco che fine fanno le tue nuove ragazze Adesso andiamo al cinema Dai Oh che bello Ho anche rubato una macchina per me Sono felicissima Anche se me la sono autorubata da sola Però va bene lo stesso Dai sono felice lo stesso Fere perché ci sono innocente? Me lo spieghi? Allora vuoi fare la stessa No Un attimino che devo chiamare un amico Per sistemare il casino che ho combinato Un attimino Sì io amici ovunque Sei con me Sì Le persone potenti hanno amici In tutti i tipi di posti Ci credo Ti credo sulla parola Infatti voilà Comunque È la giornata perfetta per andare al cinema Dato che sta piovendo malamente Sì sì Che brutta giornata Sì sta diluviando davvero tanto La giornata Guarda La pioggia è l'ultima delle cose brutte Che mi sono capitate oggi Allora dove è il cinema? Non mi mirare Smettila E allora comportati bene È qui il cinema Perché le ragazze si trattano bene Andiamo Andiamo Fossi una ragazza Certo che sono una ragazza Sei un extraterrestre sei Allora È per vedere un film Vai Ok Che film Ma non ce lo fanno scegliere? Scusi No è buona la prima Ah ok È un cartone animato È un cartone animato Non credo Penso che sia Ah ok Ma stiamo vedendo il stesso film Dove sei finito? Perché mi hai abbandonato nella sala? Faceva schifo Era troppo volgare per me Sì ma l'hai scelto tu No era l'unico film disponibile in sto cinema Ci abbiamo speso 40 dollari in due Per questo schifezzo Lo so Fere Poi i prezzi sono da male Mi sono nascosto comunque Perché ho paura di te Dove sei? Non te lo dico Fere Si esplosa? Hai provato a uccidermi? Hai osato uccidermi? No Fere Si esplosa la sala Questo appuntamento è finito così Hai tenuto in mano una granata per troppo tempo E si esplosa Non mi dare le colpe Scusi signore Scusi Hai in mente un modo per fuggire da Fere Niki? Si vuole vendicare Signore mi dai una mano Per favore Nessuno ti dà una mano Perché tutti conoscono l'ira di Fere Niki Hanno paura di me Ok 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 Mi sono Ho trovato un posto per nascondermi Direi che ci possiamo fermare così Per questo video Prima che Fere Niki mi ammazza Cerchiamo Di concludere il video Speriamo che vi sia piaciuto questo episodio Un pochettino strano e fuori dagli schemi Come appunto quello della patente di guida Cerchiamo di simulare un po' di situazioni In modo ironico e scherzandoci sopra E una cosa secondo me abbastanza simpatica Da fare ogni tanto Cioè questa non è una simulazione I nostri appuntamenti vanno davvero così Oh cavolo mi ha trovato I nostri appuntamenti finiscono davvero Con un proiettile in testa Questa è la realtà E quindi noi quando siamo Non sono ancora vivo Facciamo sempre queste cose Per divertire Perché sto urlando È solo per quello Se non urlassi E mi concentrassi Posso entrare qua dentro? Sì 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 Guarda che lo so dove sei Fere Ho una cosa da offrirti Guarda che bel gelato Ti è piaciuto? Bello vero? Bello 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 Comunque ci fermiamo così per questo video Speriamo che vi sia piaciuto Fateci sapere nei commenti Con i likes Con il sondaggio Eccetera eccetera E ci fermiamo così Spera che sia riuscito così Seggio giusto Seggio giusto Seggio giusto Seggio giusto E se la prima volta che avete Il nostro video Potete considerare l'idea Discrivervi per non perdervi gli altri episodi Ciao Alla prossima Ciao ciao Alla prossima Alla prossima